15.40, 15.40 15.40, 15.40 15.40, 15.40 15.40, 15.40 30, 40, 30, 40 30, 40, 40 30, 40 31 31 31 31 32 32 33 33 33 33 33 33 33 33 33 34 34 34 34 34 35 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 36 36 37 37 38 38 39 30 30 40 30 40 40 30 30 30 35 40 30 30 30 30 40 30 40 30 40 40 41 40 Out! Peliwo! Out! 3, 2, 3, 2, Peliwo! Voi Peli? Vai Ari prendi la palla! 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 1, 2, 1, 2, 1. 4-2-4-2 4-2-4-2 5-2-4-2 5-4-5-4-2 Grazie. 6-4, 6-4, mi uccelli. Ari, quante palline hai? 6-5, 6-5, mi uccelli. Tira le palline. Bravo. Grazie. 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 Già per seconda partita. Miceli. 7-6, 7-6. Una partita pari. Once and all. Vantaggio. Giacomo Miceli Prendi la palla Vantaggio Miceli Prendi la palla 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 Prendi la palla